Bene, intanto con Maria abbiamo raggiunto un altro campo, questa è una dimensione maggiore, siamo attorno ai 15 ettari e qui ancora si raccolgono le rose naturalmente, insomma siamo però a fine stagione. I ask you, we see a lot of workers. Vediamo molti lavoratori. Come selezionate i vostri collaboratori? Li trovate nei villaggi vicini? Diamo lavoro a tutti coloro che vogliono venire a raccogliere le rose perché abbiamo bisogno di lavoratori, ma siamo noti per occupare principalmente persone facenti parte delle minoranze. Prima di tutto perché loro vogliono lavorare con noi. Ci conoscono, si fidano di noi e sono lavoratori molto onesti. Ma in Bulgaria e in Europa spesso non hanno questa reputazione. La nostra famiglia intende cambiare questo giudizio diffuso, perché sono i migliori lavoratori che abbiamo avuto da più di 20 anni. Non si lamentano mai del lavoro, lo fanno, sono puntuali e onesti. E hanno voglia di lavorare. E non abbiamo mai visto altri lavoratori svolgere il loro lavoro con la stessa qualità. È importante. Come pagate questi collaboratori? In questo caso il lavoro è pagato in chilogrammi e varia ogni anno a seconda di quante rose ci sono nei cespugli di rose. Dipende dal numero delle rose sulle piante. Quest'anno siamo attorno ai 2-3 euro al chilo, perché c'è una buona fioritura. Quindi cambia a seconda delle situazioni. Sì, è diverso, perché se ci sono pochi fiori, i lavoratori devono andare in molti campi per guadagnare i loro salari giornalieri. Quando ci sono invece molte rose, possono raccogliere molto velocemente molti chilogrammi da un solo campo e dalle singole piante. Quindi per loro è più facile raggiungere il loro guadagno giornaliero. Qual è la durata di questo campo di rose? 10 anni, 20 anni, 30 anni? Curiosamente, una pianta di rose vive e dà fiori per 20 anni, anche se, come ho detto, deve essere potata e rinnovata ogni 5-6 anni. La durata di un rosetto è di circa 20 anni. Quindi siete raccoglitori biologici, ricevete aiuti dall'Unione Europea, come tutti gli Stati membri, ovviamente. È importante perché voi state costruendo una nuova distilleria di famiglia che vedremo in seguito. Questo perché avete molto lavoro, quindi c'è la necessità di costruire una nuova distilleria. Sì, è vero. Il finanziamento dell'Unione Europea è essenziale per le nostre attività. In realtà, i primi 7 anni in cui abbiamo iniziato, non abbiamo beneficiato di finanziamenti dell'Unione Europea. Per la Bulgaria è stato molto, molto difficile per noi. Abbiamo dovuto comprare attrezzature di seconda mano per iniziare. Ci siamo trovati spesso sull'orlo del fallimento prima di entrare nell'UE. Ora il progetto è iniziato, ci stiamo espandendo e usiamo questi finanziamenti per costruire una nuova distilleria perché quella attuale ha una capacità molto piccola. E usiamo i fondi per i nuovi campi e per le nuove attrezzature. Speriamo che l'anno prossimo possiamo iniziare con la nuova distilleria. Inoltre apriremo la nuova attività legata al turismo. Quanti litri di olio producete in media ogni anno? Ora intorno ai 20 litri. Da questi 50 ettari di campi, solo circa 20 kg. È molto costoso un litro di olio? Sì, per la grande richiesta e perché deve essere raccolto solo a mano. Perché servono i 300-400 kg di rose per produrre solo 1 chilogrammo di olio. E l'intero processo è molto lento. Quando ci recheremo alla distilleria, ti fornirò qualche informazione in più sul processo produttivo. Dai petali di rosa all'olio di rosa. E i tuoi prodotti vanno in Italia? Sì, anche in Italia. Abbiamo un negozio online che vende in Italia. Beh, insomma, chi le vuole comprare sapete dove rivolgervi, insomma. Bene, adesso veramente andiamo in distilleria così vediamo un po' il processo produttivo, vediamo insomma che è una cosa magari meno appariscente di queste splendide rose, però altrettanto importante.
Bene, abbiamo percorso con Maria diversi chilometri, abbiamo visto tanti campi di rose, adesso siamo nella distilleria e qua c'è il processo produttivo. Questo è il papà di Maria, è Nikolai. Good morning, Nikolai. Buongiorno Nicolai, cosa avviene qui Maria? Lascerò che mio padre spieghi il processo produttivo ed io traduco. От тук започва процеса на варене. Attraverso il vapore inizia la distillazione. Stiamo mettendo da 3 a 400 kg in ciascuna caldaia per iniziare la distillazione con il vapore, appunto. Then? Заливаме го с гореща вода по Poi immettiamo indirettamente acqua calda e il vapore inizia a estrarre l'olio. Il processo per ogni contenitore si protrae per circa 2 ore. 2 hours. изпаренията. La temperatura che sale fino a oltre 100 gradi trascina tutto l'olio dai petali e inizia a essere trasportato verso la colonna di frazionamento. Lì poi inizia a uscire quello che chiamiamo il primo distillato. Il primo distillato deve poi essere nuovamente distillato per ottenere l'olio. Quindi viene distillato 2 volte. Al piano di sotto possiamo mostrarti come il primo distillato attraversa una colonna di distillazione, che è piena di piccoli cilindri, che prolunga il percorso dell'olio in modo che possa essere estratto completamente. In ordine, il processo è molto lungo affinché si possa ottenere il maggiore quantitativo di olio essenziale. È molto importante, mi hai detto prima, che i petali dal campo arrivino in distilleria in poco tempo perché contengono l'essenza profumata per distillarla. Una delle cose più importanti quando arriva in stabilimento è l'estrazione dell'olio, che deve essere la più rapida possibile. Dal campo alla distilleria occorre essere veloci, altrimenti, se si aspetta troppo tempo, l'essenza rischia di evaporare dai petali. Beh, possiamo scendere adesso e vedere cosa avviene al piano di sotto. Questo è il prodotto della prima distillazione, viene chiamato anche liquido d'oro. Esattamente, sì, si chiama oro liquido, perché è molto difficile da trovare e perché è molto costoso. E questo è il primo distillato. Come accennato, dalle colonne di distillazione otteniamo questo primo distillato. Si chiama così perché non è molto concentrato. Quindi dobbiamo raccoglierlo e concentrarlo nuovamente in queste colonne, dove viene poi pompato in questi dispositivi che lo concentrano in modo da poter iniziare a estrarre l'olio. E questo processo avviene in 8 ore. In un giorno o continua anche la notte? Normalmente dobbiamo lavorare almeno per 15 ore al giorno, per essere economicamente sostenibile. E durante la stagione lavoriamo quasi ininterrottamente perché abbiamo molta produzione. Ma come accennato, questo processo deve essere realizzato velocemente, quindi non possiamo fermarci con la produzione di vapore. Ok, beh, qua intanto si respira un profumo incredibile che voi ovviamente non potete sentire, ma è veramente molto molto intenso. Ecco l'olio che esce. E questo è il prodotto di numerosi chilogrammi. Lì puoi vedere quanto olio hanno prodotto le colonne. 1 chilogrammo circa, più di 12.000 euro per litro. Oro liquido. Puoi vedere quanta piccola quantità arriva da così tante rose.
Quest'olio, che è circa 100 grammi, proviene da 800 kg di rose, anzi circa 600 kg di rose. 800 kg. Sì, 600 kg sono solo per questo prodotto. 600 kg just for this much oil. For this 100 grams of rose oil, Per questi 100 grammi di olio di rosa sono stati impiegati circa 20 lavoratori che hanno raccolto le rose. Per questi 100 grammi di olio di rosa sono stati impiegati circa 20 lavoratori che hanno raccolto le rose, oltre a 5-6 lavoratori che lavorano nello stabilimento. Beh Maria, ora puoi farci vedere come ottieni i tuoi prodotti dall'olio. Certo, ora vedrai cosa facciamo con questa materia prima, è molto importante. Va bene, andiamo a vedere. E questo è il laboratorio dove vengono imbottigliati tutti i loro prodotti. Qui c'è la linea di imbottigliamento, in questo momento non stanno lavorando, però abbiamo una piccola vetrina dei prodotti che vengono, diciamo, confezionati qua. Maria, explain us some of Bene Maria, your spiegaci products. alcuni dei tuoi prodotti. Certo, ti mostro quello che facciamo, anche se in questo momento la produzione è ferma. Questo è il nostro prodotto di punta, un'ottima crema per il viso. È una delle poche creme per il viso dove viene utilizzato olio di rosa puro, piuttosto che solo essenze aromatiche o altri derivati dalle rose. Abbiamo anche acqua di rosa qui, di pura qualità. Normalmente non diluiamo e, come abbiamo detto, oltre alle rose coltiviamo molte altre piante come la lavanda, l'albero di fumo e la menta. Ogni erba ha una proprietà unica che può aiutare a risolvere diversi problemi. Ad esempio, come sai, l'olio di rosa è uno dei più grandi anti-age naturale. Aiuta a prevenire e curare l'acne. Può essere impiegato anche insieme alla lavanda come naturale rimedio. L'albero del fumo poi è fantastico per l'igiene orale. Abbiamo tanti prodotti per il viso. Abbiamo anche saponi, shampoo. Qualsiasi cosa che ti serva è prodotta completamente con ingredienti naturali. Maria, thank you for your explain and thank you to you. Maria, grazie per la spiegazione e grazie a te e alla tua famiglia per averci spiegato la filiera delle rose. About roses. Insomma, abbiamo visto questa filiera delle rose in Bulgaria molto interessante che si conclude con i prodotti finiti. E noi ringraziamo nuovamente chi ci ha ospitato e ci fermiamo tra qualche minuto.